TG Poker Siamo nella Poker Room del Casino Perla dove l'E14 è ripresa la semifinale della PCL 2012, ancora 13 players in gioco a contendersi il trofeo. Il torneo è ripreso dal dodicesimo livello, Bui 800-1600-20000 e si giocherà in modalità shoutout fino a quando non avremo i 10 finalisti della finale. Già i primi livelli di gioco sono stati fatali per Caselli, per Favaro e per Iuri Naponiello, out con una serie di manioscritte. E allora andiamo a conoscere i 10 finalisti. Tavolo finale con? Angelo Canali della Vela Poker Room di Parma con uno stack di 62.600. Chi è il giocatore che temi di più in questa fase finale? Il chip leader. Siamo con? Silvano Pillone. Chi arriva in finale con quanto stack? 77.600. Silvano, chi è il giocatore che temi di più? Giorgio Silvestring. E ancora in finale con? Andrea Tinelli. Stack 70.600. Come ti definisci un giocatore come? Gioco con precisione chirurgica. Alla finale con? Giorgio Silvestring. Che arriva con uno stack? Non lo so. Impreparato. Qual è la tua scaramanzia? Questa. Pinguino che mi ha regalato Niki. In finale con il team Poker La Vela con? Francesco Santunione. Con uno stack di? 135.000. Il tuo amuleto? I Cowboys. E siamo arrivati in finale anche con? Busi e Angeli Dario. Con uno stack di? 41.700. Qual è il tuo portafortuna? Il mio presidente. Finalista, nome? Giovanni Battista Cantonati. Che arriva con uno stack di? 49.500. Il giocatore che temi di più in questa finale? Temo un po' Claude. In finale il chip leader, nome? Claudio Davie. Che arriva con uno stack? 240.000. Qual è il tuo portafortuna? Il portafortuna non ne ho, però ho una foto della mia bimba, sempre con me. E allora anche in finale con? Paduan Peter. Con uno stack di? 60.000. Chi è il giocatore che temi di più? Tutti. Nome e cognome del finalista? Marco Stanga. Lo stack del finalista? 50.000. Chi è il giocatore che temi di più in questa finale? Silvestri in tutta la vita. E allora avanti con il prossimo step di gioco che saranno gli otto finalisti al tavolo televisivo in diretta streaming. Grazie a tutti.